Musica Occorrere Avere bisogno di Brauchen Presente indicativo Presence Io ho bisogno di Ich brauche Tu hai bisogno di Du brauchst Lui ha bisogno di Er braucht Lei ha bisogno di Sie braucht Noi abbiamo bisogno di Wir brauchen Voi avete bisogno di Ihr braucht Loro hanno bisogno di Sie brauchen Di cosa è bisogno Cosa occorre a te Was brauchst du O bisogno di un billetto Ich brauche Ich brauche Ich brauche Ein ticket Ich brauche Di cosa è bisogno Cosa occorre a te Was brauchst du O bisogno di un auto Ich brauche Gebraucht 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 Io ho avuto bisogno di Ich habe gebraucht Ich habe gebraucht Io ho avuto bisogno di Loro hanno bisogno di Sie haben gebraucht Imperfetto è passato remoto. Preteritum Io avevo bisogno di Io ebbi bisogno di Ich brauchte Tu avevi bisogno di Tu avesti bisogno di Du brauchtest Lui aveva bisogno di Lui ebbe bisogno di Er brauchte Lei aveva bisogno di Lei ebbe bisogno di Si brauchte Noi avevamo bisogno di Noi avemmo bisogno di Vi abbrachten Voi avevate bisogno di Voi aveste bisogno di Er brauchtet Loro avevano bisogno di Loro ebbero bisogno di Si brauchten Di cosa avevi bisogno? Cosa occorreva a te? Was brauchtest du? Io avevo bisogno di un biglietto Ich brauche un biglietto Ich brauche un biglietto Di cosa avevi bisogno di Cosa occorreva a te? Was brauchtest du? Io avevo bisogno di un'auto Ich brauche un biglietto Ich brauche un biglietto E poi abbiamo bisogno di Di cosa avevi bisogno? Cosa occorreva a te? Was brauchtest du? Io avevo bisogno di una borsa Io avrò bisogno di... Tu avrai bisogno di... Lui avrà bisogno di... Lei avrà bisogno di... Sì vietbrauchen. Noi avremo bisogno di... Voi avrete bisogno di... Loro avranno bisogno di... Sì viedenbrauchen. Futuro anteriore Futuro 2 Io avrò avuto bisogno di... Ich wede gebraucht haben. Tu avrai avuto bisogno di... Du wiest gebraucht haben. Lui avrà avuto bisogno di... Lui avrà avuto bisogno di... Er wied gebraucht haben. Lei avrà avuto bisogno di... Sì wied gebraucht haben. Noi avremo avuto bisogno di... Voi avrete avuto bisogno di... Voi avrete avuto bisogno di... Ia vedet gebraucht haben. Loro avranno avuto bisogno di... Sì wieden gebraucht haben. Condizionale presente... E congiuntivo imperfetto. Konjunktiv 2 Io avrei bisogno di... Io avessi bisogno di... Ich brauchte... Tu avresti bisogno di... Tu avessi bisogno di... Du brauchtest... Lui avrebbe bisogno di... Lui avesse bisogno di... Er brauchte... Lei avrebbe bisogno di... Lei avesse bisogno di... Sie brauchte... Noi avremmo bisogno di... Noi avessimo bisogno di... Wir brauchten... Voi avreste bisogno di... Voi aveste bisogno di... Ihr brauchtet... Loro avrebbero bisogno di... Loro avessero bisogno di... Sie brauchten... Imperativo... Imperativ... Abbi bisogno... Brauche... Abbia bisogno... Brauch... Abbiamo bisogno... Brauchen wir... Abbiate bisogno... Braucht... Abbiano bisogno... Brauchen Sie... Barack... Sam... Rauchen... Sen...